Quattordici, sedici, ho tredici anni, quattordici, quattordici, ho quattordici anni, dodici, sedici anni, quasi quindici, sedici anni, ho quattordici anni, quattordici, quattordici ma a breve ne compierò quindici, tredici, quindici, tredici, dieci, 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 nove, nove, undici, ne ho dieci, undici, ne ho dieci, dodici, undici, nove, dieci, dieci, nove, dieci, trentatré, ahimè, 52 e tra poco ne faccio 51, è la recessione.